Dai partiamo con quella del kiwi, quel famoso kiwi, quel famosissimo kiwi, marcio ma non marcio L'hai raccolto dall'immondizia? E l'hai mangiato? Certo, applauso Perché un kiwi non va mai buttato via, mai, mai Secondo voi, quel kiwi andava mangiato o andava buttato? Ha fatto bene l'Orlando, dove era nascosto? Era stato buttato nella spazzatura, perché lei lo voleva far diventare più maturo Era sopra il mio comò, chiamamolo per nome, Comodino, non Comocara Me lo teneva Andrea e praticamente aspettavo che maturasse questo kiwi, invece lei è passata e me l'ha buttato Ti do 10 Orlando Alziamo queste palette Alziamo su queste palette 10 Colcatemi tutte Mettiamo